tesoro non c'è bisogno di mascherina perché tanto siamo solo noi Esci? Esci o no? Su, poi lo agganci, ricordi com'è? No, giù le tira, non su. Aspetta, su, è simile. Su, no, forse su, fa su. Fa su di più. E dopo chiudi, ecco, così, corre. Allora, quando vai così, devi fare, guarda, aspetta un po', aspetta, aspetta. Ehi, prima fai un po' così, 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 così. Ehi, sta su con l'altra gamba, così. Ok? Ok, e ci vai. Grazie a tutti. No can't stop me! Oh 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 oh! Can't stop me! Oh Break down the door, I wanna feel the pain To leave it to the right To be continued The first step is to get to the right Si, è compreso. Sì, bravo. Sì, va bene, va bene. E' bene, va bene, va bene. Sì, va bene. È un giocatore. Sì, va bene. All right. All right. Andiamo di lì, di là a destra, ecco andiamo di qui a destra, così va bene, brava, destra vai, piano. All right. Non guardare giù, guarda avanti, lontano. Guardare giù, guardare giù, guardare giù, guardare giù. Guardare giù, guardare giù. Guardare giù, guardare giù, guardare giù. Guardare giù, guardare giù, guardare giù. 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 un po' di trema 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 un po' di trema